Nel mio famelico appetito. Voi siete rimasto corrucciato con me.
clamorose locadone. Vale, diatavo, lasciatelo mangiare, so, so! Allora, thank you.
Thank you.
voglio, il consiglio, la parola, un suggerimento. Thank you.
Thank you.
Che fatto? Sono sparuto! Signori, ascoltate! A distanza del signor Nobilconte dei Ridolfi, liquidato creditore, io, Zucchiello Scorticone, reso usciere per effetto di sentenza di pigione, intimato già il precetto a Don Checco Cerimoglio, che vedete tale che quale, li sequestro in ampla forma ed arresto personale. Lo senti fra? Oh,
perde le spese, non mi muovo più da qua, non mi muovo più da qua. Infiniti ringraziamenti all'oste per l'amore che offre per me.
sicuro di ciò che mi deve. Ho passato le necessarie istruzioni al mio esattore. È inutile ogni ringraziamento. Partendo, io scrivo a chi? E con me non ci sta nessuna polizza. No, ma chi scrive? Il conte! Il conte! Scusate, ma come fa il conte a sapere quello che è successo nella mia osteria? Egli è stato qui tutta la giornata sotto le vesti di pittore e col nome di Roberto. E io, asino, ce l'aveva davanti e non me ne sono accorto. Ho fatto un frate da sta volte maniera. E tu potente, perché dicesti di essere il posto? E io pure con mangiare e per cucire il grillo e scene, eccetera, sì signore. Va bene, va, tutto si scambia ormai. Signorina, Carletto, qua, siete sposi! No, non scappate, venite qua, già che per voi si trova cotanta gioia, sarete il padrone della mia osteria. E mille grazie, prenda! A così vonne cose, quando l'ombo cagne state, tutto se trova l'amico. Si festeggi la venuta del conte, poi mi chiede la mano. Ma non capite l'omontato, ma il tempo duro, qualche volta la trovate del corpo lo scanturo. Ma soppona qualche cosa, ma soppona qualche cosa, fondo da felicità, si fondo da felicità. Alla diebba che mi sforno, che lo posso maturà, e non mi ho massata l'uorno, e lo spisso capotà. E non mi ho massata Cantate, viva, viva, tutti quelli!